Sì, un attimo con calma Vado, vado con quelli più pericolosi intanto Eh, c'è un ebro Ok, aiutami aiutami aiutami, davanti a mai, davanti a mai No? Abbiamo un carro dietro di noi qua Ho il colpo quasi pronto Non so cosa si No, c'è uno con le tre C'è uno con le tre, lui, torni indietro, torni indietro Veloce, veloce Merda Fallo avanzare, fallo avanzare No, non so Vieni da te, vieni da te, vieni da te No, sì, spara da istra veloce Grazie Ma dove spara? No, oddio, mano Ah, eccola, eccola di nuovo Sì, sì, sono morto di nuovo Ciao, ciao, ciao